Viene su Se non è così, non si era menzionato prima Allora, volta Allora, volta Merda, sono altissimo, cazzo Allora, volta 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 Allora Allora Cazzo stanno tutti Sono tutti di là No, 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 no Non si c'è? Espirazione Non so, non ci chiedo Il è stato Un' Porca merda Dio Dio no non quello vero è di là no non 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 malo a a a Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.